Firmato il nuovo contratto degli enti locali. Sono 24.000 i dipendenti coinvolti in Veneto. L'annuncio del ministro per la pubblica amministrazione Paolo Zangrillo a Mestre, a margine del convegno sulla semplificazione che sta portando in tutta Italia, svoltosi all'M9. Un traguardo straordinario, perché voglio ricordarlo che l'ultimo contratto degli enti locali l'abbiamo firmato solo 6 mesi fa. Questo significa che in 6 mesi abbiamo firmato 2 contratti per il personale degli enti locali che gestiscono un periodo di 6 anni. 22, 24, 25 e 27. Per la prima volta nella storia repubblicana diciamo che dimostriamo di essere performanti anche dal punto di vista delle dinamiche salariali. 100 i milioni stanziati per ridurre il gap tra chi lavora negli enti locali e chi per l'amministrazione centrale. Semplificare è fondamentale, ha spiegato il ministro, ma tutto deve partire dall'ascolto dei cittadini, concetto ribadito dal primo cittadino. Al cittadino non interessano queste cose da dietro le quinte, al cittadino interessano le risposte. Il cittadino paga le tasse, partecipa alla vita cittadina, il cittadino è un imprenditore e si aspetta che quando pone un'istanza per aprire un negozio, per avere un servizio, per avere un documento, in qualche modo non inizi il rimpallo e competenza di quell'ufficio, non si deve rivolgere all'altra agenzia, cosa che molto spesso in Italia è avvenuto e avviene. Quindi serve un gran lavoro per in qualche modo rendere ancora più comunicanti le pubbliche amministrazioni e anche per premiare il merito. In tal senso, il sistema DIME messo in campo da tempo dal Comune di Venezia, ha commentato il ministro, è un esempio. Al di là della simpatia dello slogan DIME, che in veneto, in veneziano vuol dire dimmi, no? E quindi di nuovo la preoccupazione di ascoltare la voce del cliente. Ecco, mi sembra che sia effettivamente l'approccio giusto, l'approccio culturalmente corretto per semplificare, cioè la pubblica amministrazione deve resistere alla tentazione di essere autoreferenziale, quindi di semplificare immaginandoci noi e cercando di intuire noi della pubblica amministrazione che cosa serve ai nostri utenti. È molto più banale, sarà anche molto più banale, ma è molto più semplice e molto più efficace chiederlo a loro e quindi chiedere alle persone, siano essi imprenditori che cittadini, che cosa vi fa star male, che cosa vi fa soffrire quando interagite con la pubblica amministrazione. La semplificazione amministrativa la chiedono imprese e camere di commercio che denunciano costi insostenibili. E ogni persona deve sborsare, brutalmente parlando, per riuscire a farsi delle pratiche che dovrebbero essere molto semplici, soprattutto in quella che è l'innovazione che oggi tramite il digitale e il tutto che potrebbe essere usato con facilità, in realtà diventa sempre più difficile da superare questa asticella che sembra una gara verso l'alto che non ha mai fine. Ricordiamoci sempre che la burocrazia è uno dei principali elementi della corruzione, perché a più porte devo bussare, più qualcuno mi chiede qualcosa. Invece se la porta è unica e la procedura è uguale per tutti, diventa più semplice e diventa una fonte di attrazione agli investimenti.